mamma dai capisci non ci entri il tuo fondostino è troppo grande ma se ci sono sempre stata cosa dici ma mettiti in quella nera cosa vorresti dire che ho la steatopigia la che è la steatopigia che la parola desueta di oggi e significa grandi grandi nati che steatopigia la parola desueta di oggi